orlando furioso canto undecimo prima che ruggiero riesca a togliersi l'armatura per attentare alla virtù di angelica la frigida ragazza ha tutto l'agio di scomparire ponendosi in bocca l'anello magico e l'ipogrifo di liberarsi dalle pastoie e volarsene via ruggiero mogio defraudato e solo si riveste e si incammina in cerca della strada maestra presto si imbatte in un guerriero alle prese con un gigante una mazzata sulla testa abbatte il guerriero e solo allora ruggiero si accorge che in realtà si tratta di bradamante non gli resta che inseguire il gigante assalitore che se la porta via si pario si conclude la novella di olimpia rapita anche lei dai pirati di abuda ed offerta in pasto all'orca orlando la libera in capo a un'ingegnosa lotta con il mostro il re d'irlanda o ibernia che dir si voglia che si trova sul posto si invaghisce di lei contemplando le sue nude beltà la vendica del tradimento del marito bireno rendendo la vedova e infine la sposa la vendica del marito bireno rendendo la sposa Quantunque debil freno A mezzo il corso Animoso destrier Spesso raccolga Raro è però che di ragione Il morso Libidinosa furia Addietro volga Quando il piacere è impronto Acquisa d'orso Che dal mel non si tosto Si distolga Poiché gliene è venuto odore al naso O qualche stilla Ne gustò sul vaso Qua ragion fia Che il buon Ruggerra frene Si che non voglia ora pigliar di letto D'Angelica Gentil Che nuda tiene Nel solitario e commodo boschetto Di bradamante Più non gli soviene Che tanto aver solea Fissa nel petto E se gli ne soviene pur come prima Pazzo è Se quest'ancur non prezza e stima Con la qual non s'aria stato Quel crudo zenocrate Di lui più continente Gittato avea Rugger L'asta e lo scudo E si traea L'altra arma impaziente Quando Abbassando per bel corpo E nudo la donna agli occhi Vergognosamente Si vide indito Il prezioso annello Che già Le tolsa dal bracca Brunello Questo è l'annell Che la portò già in Francia La prima volta Che fecò il camino Col fratel suo Che varrecò la lancia La qual fu poi Da stolfo paladino Con questo Fè gli incanti Uscire in ciancia Di Malagigi Al petron di Merlino Con questo Orlando e t'altri Una mattina Tolse di servitù Di dragontina Con questo Uscì invisibil Della torre Dove l'avea richiuso Un vecchio rio A che voglio io Tutte sue prove Accorre Se le sapete voi Così come io Brunel Sin nel giron Nel venne a torre Cagramante D'averlo Ebbe disio Da indi in qua Sempre fortuna A sdegno Ebbe costei Fin che le tolse Il regno Pur che se il vede Come ho detto In mano Si di stupore D'allegrezza E piena Che quasi Dubbia di sognarsi In vano Agli occhi Alla man sua Da fede appena Del dito Se lo leva E a mano A mano Se chiude in bocca E men che non balena Così dagli occhi Di ruggersi Cela Come fa il sol Quando la nube Il vela Rugger pur d'ognintorno Riguardava E saggirava a cerco Come un matto Ma poi che dell'anel Si ricordava Scornato Vi rimase E stupefatto E la sua inavvertenza Bestemmiava E la donna Accusava Di quello atto Ingrato E discordese Che renduto In ricompensa Gli era Del suo aiuto Ingrato Adamegella E questo Quello guiderdone Dicea Che tu mi rendi Che piuttosto In volar Vogli l'annello Che averlo in don Perché da me Non il prendi Non pur quel Ma lo scudo E il destriare snello E me ti dono E come vuoi Mi spendi Sol che il bel viso Tu non mi nascondi Io so Crudel Che modi E non rispondi Così dicendo Intorno alla fontana Brancolandone Andava come cieco Oh quante volte Abbracciò l'aria vana Sperando la donzella Abbracciar seco Quella Che si era Già fatta lontana Mai non cessò D'andare Che giunse A un speco Che sotto un monte Era capace E grande Dove al bisogno suo Trovò vivande Qui vi un vecchio pastor Che di cavalle Un grande armento avea Facea soggiorno Le iumente Pacean giù Per la valle Le tenere erbe Ai freschi rivi Intorno Di qua Di là Dall'antro Erano stalle Dove fuggiano Il sol del mezzogiorno Angelica Quel di lunga dimora La dentro fece E non fu vista Ancora E circa il vespro Poiché rinfrescossi E gli fu avviso E serposata assai In certi drappi rozzi Avviluppossi Dissimil troppo Ai portamenti gai Che verdi Gialli Persi Azzurri E rossi Ebbe E di quante fogge Furon mai Non le può torperò Tanto umil gonna Che bella Non rassembri E nobile donna Taccia Chi loda Fillide o nera O amarilli O galatea fugace Che desse Alcuna Si bella non era Titiro e melibeo Con vostra pace La bella donna Trafuor Della schiera Della iumente Una che più le piace Allora Allora Se le fece in ante Un pensier Di tornarsene In levante Ruggero intanto Poiché ebbe Gran pezzo In darno Atteso Se la si scopriva E che sapete Del suo error Da sezzo Che non era Vicina E non l'udiva Dù Lasciato Avea il cavallo Avezzo In cielo E in terra A rimontar Veniva E ritrovò Che s'avea tratto Il morso E salìa in aria A più libero Corso Fu grave E mal aggiunta All'altro danno Vedersi Anco restar Senza L'augello Questo Non men che Il femminile Inganno Gli preme Al cor Ma più che Questo E quello Gli preme E fa sentir Noioso Affanno L'aver Perduto Il prezioso Annello Per le virtù Non tanto Che lui sono Quanto che Fu Della sua Donna D'uno Oltremodo Dolente Si ripose Indosso L'arme E lo scudo Alle spalle Dal mar Slungossi E per le piagge Erbose Prese il camin Verso una Larga valle Dove Per mezzo All'alte selve Ombrose Vide il più largo E il più segnato Calle Non molto va Che a destra Ove più folta E quella selva Un gran strepito Ascolta Strepito Ascolta E spaventevo Il suono D'arme Percosse Insieme Onde S'affretta Tra pianta E pianta E Truova Dui Che sono A gran battaglia In poca piazza E stretta Non sanno Alcun riguardo Ne perdono Per far Non so di che Dura vendetta L'uno E gigante Ma la sembianza Fiero Ardito L'altro E franco Cavaliero E questo Con lo scudo E con la spada Di qua Di là Saltando Si difende Perché la mazza Sopra Non gli cada Con che il gigante A due man Sempre offende Giace morto Il cavallo In sulla strada Rugger Si firma E alla battaglia Attende E tosto Inchina L'animo E desia Che vincitore Il cavalier Ne sia Non che per questo Gli di alcun aiuto Ma si tira da parte E sta a vedere Ecco col baston grave Il più membruto Sopra l'elmo A due man Del minor fere Della percossa Il cavalier Caduto L'altro Che il vide attonito Giacere Per dargli morte L'elmo Gli dislaccia E fa sì Che Rugger Lo vede In faccia Vede Rugger Della sua dolce E bella E carissima donna Bradamante Scoperto il viso E lei Vede esser Quello a cui Dar morte Vuol L'empio gigante Si che battaglia Subito l'appella E con la spada Nuda Si fa in ante Ma quel Che nuova pugna Non attende La donna tramortita In braccio Prende E se la reca In spalla E via la porta Come lupo Talor Piccolo agnello O l'aquila Portarne L'unia torta Suole O colombo O simile altro A ogello Vede Rugger Quanto il suo aiuto Importa E viene correndo A più poter Ma quello Con tanta fretta E lunghi passi Mena Che con gli occhi Rugger Lo segue appena Così Correndo l'uno E seguitando L'altro Per un sentiero Ombroso E fosco Che sempre Si venia Più dilatando In un gran prato Uscir Fuor di quel bosco Non più di questo Chio ritorno A Orlando Che il fulgur Che portò Genrecci Mosco Ave agitato In mar Nel maggior fondo A ciò mai più Non si trovasse Al mondo Ma poco Ci giovò Che il nemico Empio Dell'umana natura Il qual Del telo Fu l'inventur Che ebbe Da quell'esempio Capre le nubi E in terra Vien dal cielo Con quasi Non minor Di quello Scempio Che ci dia Quando Eva ingannò Col melo Lo fece ritrovare Da un negromante A tempo De nostri avi O poco inante La macchina infernal Di più di cento Passi d'acqua Ovestè a scusa Molt'anni Al sommo tratta Per incantamento Prima Portata Fu tra gli alamanni Li quali Uno ed un altro Esperimento Facendone Il demone E i nostri danni Assottigliando L'orvia Più la mente Ne ritrovaro L'uso Finalmente Italia E Francia E tutte L'altre bande Del mondo Han poi La crudele Arte Appresa Alcuno Il bronzo In caveforme Spande Che liquefatto Alla fornace Accesa Bugia Altri Il ferro E chi picciol Chi grande Il vaso Forma Che più o meno Pesa E qual bombarda E qual nomina Scoppio Qual semplice Cannon Qual cannon Doppio Qual sagra Qual falcone Qual colubrina Sentono mar Come al suo Autor Più agrada Che il ferro Che il ferro Spezza E i marmi Apre E ruina E ovunque Passa Si fa dar La strada Rendi Misere Soldato Alla fucina Spesso Spesso Del buono Il rio Megliore Non più La gagliardia Non più L'ardire Per te Poi in campo Al paragon Venire Per te Songiti E tanderan Sotterra Tanti Signori E cavalieri Tanti Prima che sia Finita Questa Guerra Che il mondo Ma più Italia Ha messo In pianti Che si Ovodetto Il detto Mio Non era Che ben fu Il più Crudele E il più Di quanti Mai furo Al mondo Ingegni Empi E maligni Che immaginossi Abominosi Ordigni E crederò Che Dio Perché vendetta Ne sia In eterno Nel profondo Chiuda Del cieco Abisso Quella Maladetta Anima Appresso Al maladetto Giuda Ma Se guidiamo Il cavalier Chi in fretta Brama a trovarsi All'isola De Buda Dove le belle Donne Delicate Son per vivanda A un Marimmostro Date Ma Quanto Avea Più fretta Il paladino Tanto Parea Che me l'avesse Il vento Spiri O dal lato Destro O dal mancino O nelle poppe Sempre è così lento Che si può far Con lui Poco cammino E rimanea talvolta In tutto Spento Sufiatalur Sia verso Che gli è forza O di tornare O dir Girando all'orza Fu volontà Di Dio Che non venisse Prima che il re Di Vernia In quella parte A ciò Con più facilità Seguisse Quel Cudirvi farò Fra poche Carte Sopra L'isola Sorti Orlando Disse al suo Nochiero Or qui Potrai Fermarte E il battel Darmi Che portarmi Voglio Senz'altra Compagnia Sopra Lo scoglio E voglio La maggior Gomona Amico E l'ancora Maggior Cabbi Sul legno Io ti farò Vedere Perché l'arrico Se con quel Mostro Ad affrontarmi Vegno Gittar Fai in mare Il palischermo Segu Con tutto Quel Che erato Al suo Disegno Tutte L'arme Lasciò Forche La spada E Per lo Scoglio Sol Prese La strada Si tira I remi Al petto E tielle Spalle Volte Alla parte Ove Di scender Vuole A guisacche Del mare O della valle Uscendo Al lito Il salso Granchio Suole Era Nelora Che le chiome Gialle La bella Aurora Aveva Spiegate Al sole Mezzo Scoperto Ancora E mezzo Ascoso Non Senza Sdegno Di titon Geloso Fatto Si appresso Al nudo Scoglio Quanto Potria Gagliar Da man Gittare Un sasso Gli pare Udire E non udire Un pianto Si all'orecchia Gli viene Debole L'asso Tutto Si volta Sul sinistro Canto E posto Gli occhi Appresso All'onde Al basso Vede Una donna Nuda Come nacque Legata A un tronco E i piedi Le bagna All'acque Perché Gli ancor Lontana E perché Chi ne la faccia Tien Non ben Chi sia Dicerne Tira In fretta Ambi Remi E S'avvicina Con Grandesio Di più Notizia Averne Ma Tegna Entrò Tra l'orca E lei Col paleschermo Nel fodero Lasciando Il brando Piatto L'ancora Con la gomona In man Prese Poi con Grancor L'orribil Mostro Attese Tosto Che l'orca S'accostò E scopersi Nel schifo Orlando Con poco Intervallo Per inghiottirlo Tanta bocca Perse Che entrato Un uomo Vi sarì A cavallo Si spinse Orlando Innanzi E se gli immerse Con quell'ancora In gola E se io non fallo Col battello Anco E l'ancora Attaccolle E nel palato E nella lingua Molle Sicché Ne più si può Ancalar di sopra Ne alzar di sotto Le macelle Orrende Così Chi ne elimina Il ferro Adopra La terra Ovunque si fa via Suspende Che subita ruina Non lo cuopra Mentre Malcauto Al suo lavoro Intende Da un amo All'altro L'ancora È tanto alta Che non va Arriva orlando Se non salta Messo il puntello E fattosi sicuro Che il mostro Più serrar Non vuol la bocca Stringe la sfada E per quell'antro Oscuro Di qua E di là Con taglie Punte Tocca Come si può Poiché son dentro Al muro Giunti nemici Ben difende Rocca Così difende Rocca Si potea Dal paladin Che nella gola Avea Dal dolor Vinta Ur sopra Il mar Si lancia E mostra I fianchi E le scagliose Schene Or dentro Vi s'attuffa E con la pancia Muove dal fondo E fa salir La rene Sentendo L'acqua Il cavaliere Di Francia Che troppo Abonda A nuoto Fuor ne viene Lascia L'ancora Fitta E in mano Prende la fune Che da l'ancora Depende E con quella Ne viene Nuotando In fretta Verso Lo scoglio Ove Fermato Il piede Tira L'ancora Sé Che in bocca Stretta Con le due punte Il brutto Mostro Fiede L'orca A seguire Il canape E constretta Da quella Forza Che ogni Forza Eccede Da quella Forza Che più In una Scossa Tira Che in dieci Un argano Far Possa Come toro Salvatico Che al corno Gittar Si senta Un improvviso Laccio Salta di qua Di là Sa gira Intorno Si colca L'ieva E non può Uscire D'impaccio Così Fuor Del suo antico Almo Soggiurno L'orca Tratta Per forza Di quel braccio Con mille guizzi E mille strane ruote Segue la fune E scior Non se ne puote Ti bocca Il sangue In tanta copia Fonde Che questo oggi Il mar rosso Si può dire Dove In tal guisa E la percuote L'onde Che in sino Al fondo Le vedreste aprire E torne Bagna il cielo E il lume Asconde Del chiaro sol Tanto Le fa salire Rimbombano Al rumor Che intorno Sode Le selve I monti E le lontane Prode Fuor De la grotta Il vecchio Il vecchio Il vecchio preote Quando ode Tanto rumor Sopra il mare Esce E visto entrare E uscir Dell'orca Orlando E all'itotrarsi Smisurato Pesce Fugge Per l'alto Oceano Obliando Lo sparso Gregg E si Il tumulto Cresce Che fatto Al carro I suoi Delfini Porre Quel dì Netuno In Etiopia Corre Con melicerta In collo Ino Piangendo E le nereide Coi capelli Sparsi Glauci E tritoni E gli altri Non sapiendo Dove Chi qua Chi là Van per salvarsi Orlando All'idotrasse Il pesce Orrendo Col qual Non bisogno Più affaticarsi Che pel travaglio E per l'avuta Pena Prima morì Che fosse In sul arena Dell'isola Non pochi Erano corsi A riguardare Quella battaglia Strana I quai Davana Religion Rimorsi Così Sant'opera Riputar Profana E dicean Che sarebbe Un nuovo Torsi Proteo Nemico E attizzar Lira Insana Da farli Porre Il maringreggio In terra E tutta Rinnovare L'antica Guerra E che Meglio Sarà Di chieder Pace Prima L'offeso Dio Che peggio Accada E questo Si farà Quando L'audace Gittato In mare A placar Proteo Vada Gume Da fuoco L'una All'altra Face E tosto All'uma Tutta Contrada Così pel mostro ucciso in giuria far si vede dove averne sperò gloria e mercede ma come l'orso suol che per le fiere menato sia da rusci o da lituani passando per la via poco temere l'importuno abbaiar di picciolcani che pur non se li degne di vedere così poco temea di quei villani il paladin che con un soffio solo ne potrà fracassar tutto lo stuolo e ben si fece far subito piazza che l'or si volse e durindana prese s'avea creduto quella gente pazza che le dovesse far poche contese quando né indosso gli vedea corazza né scudo in braccio né alcun altro arnese ma non sapea che dal capo alle piante dura la pella vea più che diamante quel che d'orlando agli altri far non lece di far degli altri a lui già non è tolto trenta non uccise e furono in tutto dieci botte o se più non le passò di molto tosto intorno a sgombrar la rena fece e per slegar la donna era già volto quando nuovo tubulto e nuovo grido ferì suonare da un'altra parte il lido mentre avea il paladin da questa banda così tenuto i barbari impediti iran senza contrasto quei d'irlanda da più parte nell'isola saliti e spent ogni pietà strage ne fanda di quel popol facean per tutti i liti fosse giustizia o fosse crudeltade né sesso riguardavano né etade nessun ripar fangli isolani o poco parte che accolti son troppo improvviso parte che poca gente è il piccioloco e quella poca è di nessuno avviso l'aver fu messo a sacco messo fuoco fu nelle case il popolo fu ucciso le mura fu tutte adeguate al suolo non fu lasciato vivo un capo solo orlando come gli appartenga nulla l'alto rumor le strida e la ruina viene a ecco lei che sulla pietra brulla avea da divorar l'orca marina guarda gli par conoscerla fanciulla e più gli pare e più che s'avvicina gli pare olimpia et era olimpia certo che di sua fede ebbe sinico merto misero olimpia a cui dopo lo scorno che gli fe amore anco fortuna cruda mandò i corsari e fu il medesmo giorno che la portaro all'isola devuda riconosce la orlando nel ritorno che fa allo scoglio ma perché la è nuda ti in basso il capo e non che non gli parli ma gli occhi non ardisce al viso alzarli orlando domandò che iniqua sorte l'avesse fatta all'isola venire di là dove lasciata col consorte lieta la vea quanto si può più dire non so di sella si ovò che la morte voi mi schivaste grazie a riferire ho da dolermi che per voi non sia oggi finita la miseria mia io vò da ringraziar c'una maniera di morir mi schivaste troppo enorme che troppo sarei enorme se la fera nel brutto ventre avesse avuto a porme ma già non vi ringrazio che io non pera che morte sol può di miseria torme ben vi ringrazierò se da voi darmi quella vedrò che d'ogni duol può trarmi poi con gran pianto seguitò dicendo come lo sposo suo l'avea tradita che la lasciò sull'isola dormendo d'ondella poi fu da corsar rapita e mentre ella parlava rivolgendos andava in quella guisa che scolpita o dipinta e diana nella fonte che getta l'acqua ad ateone in fronte che quanto può nasconde il petto e il ventre più liberale i fianchi e delle rene brama orlando ch'importo il suo legno entre che lei che sciolta avea dalle catene vorria coprire d'alcuna veste or mentre che a questo è intento oberto sopravviene oberto il re di ibernia che avea inteso che il marimmostro era sul lito steso e che nuotando un cavaliere raito a pogli in gola un'ancora assai grave e che l'avea così tirato al lito come si suol tirare con tracqua nave oberto per vedersi riferito colui di chi l'ha inteso il vero gli ave se ne via inquivi e la sua gente intanto arde e distrugge buda in ogni canto il re di bernia ancor che fosse orlando di sangue tinto ed acqua molle e brutto brutto del sangue che si trasse quando uscì dall'orca in che era entrato tutto pel conte l'andò pur raffigurando tanto più che nell'animo vi ha indutto tosto che del valor sentì la nuova che al tricorlando non faria tal prova lo conoscea perché era stato infante d'onore in francia e se n'era partito per pigliare la corona l'anno inante del padre suo che era di vita uscito tante volte veduto e tante tante gli avea parlato che era in infinito lo corse ad abbracciare e a fargli festa trattasi la celata che aveva in testa non meno orlando di veder contento si mostrò il re che il re di veder lui poiché furo a iterare l'abbracciamento uno o due volte tornati a mendui narrò ad oberto orlando il tradimento che fu fatta alla giovane e da cui fatto le fu dal perfido bireno che via ad ogni altro lo dovea far meno le prove gli narrò che tante volte ella ad amarlo dimostrato avea come i parenti le sostanze tolte le furo e al fin per lui morir volea e che suo testimonio era di molte e renderne buon conto ne potea mentre parlava i begli occhi sereni della donna di lacrime erano pieni era il bel viso suo quale esser suore da primavera alcuna volta il cielo quando la pioggia cade e a un tempo il sole si sgombra intorno il nobiloso velo e come il rosignuol dolci carole mena nei rami a lor del verde stelo così alle belle lagrime le piume si bagna amore e gode al chiaro lume e nella face dei begli occhi accende l'aurato strale e nel rocello amorza che tra vermiglie e bianchi fiori scende e temprato che la tira di forza contro il garzon che né scudo difende né maglia doppia né ferigna scorza che mentre stamirar gli occhi e le chiome si sente il cor ferito e non sa come le bellezze d'olimpia erano di quelle che son più rare e non a fronte sola gli occhi e le guance e le chiome avea belle la bocca il naso gli omeri e la gola ma discendendo giù dalle mammelle le parti che solea coprir la stola fuor di tanta eccellenzia cante porse a quante navea il mondo potean forse vinceano di candur le neve intatte e tiran più cavorio a toccar molli le popperi tondette parean latte che fuor di giunchi allora allora tolli spazio tra lor tal discendea qual fatte esser veggian tra piccolini colli lombrose valli in sua stagione amene che il verno abbia di nieve allora piene i rilevati fianchi e le belle anche e netto più che specchio il ventre piano pareano fatti e quelle cosce bianche da figlia attorno o da più dotta mano di quelle parti debbo vi dir anche che pur celare e la bramava in vano dirò insomma che in lei dal capo al piede quant'esser po beltà tutta si vede se fosse stata nelle valli idee vista dal pastor frigio io non so quanto vener se ben vincea quelle tre idee portato avesse di bellezza il vanto né forse ito sariano e la miclè contrade esso a violare l'ospizio santo ma detto avria con me ne lao ti resta elena pur che altro io non vo che questa e se fosse costei stata a crotone quando zeusi l'immagine far volse che por dovea nel tempio di iunone e tante belle nude insieme accolse e che per una farne imperfezione da chi una parte e da chi un'altra tolse non avea da torre altra che costei che tutte le bellezze erano in lei io non credo che mai bireno nudo vedesse quel bel corpo io son certo che stato non saria mai così crudo che l'avesse lasciata in quel deserto coberto se ne accende io vi concludo tanto che il fuoco non può star coperto si studia a consolarla e darle speme cuscire in bene il mal cura la preme e le promette andar seco in olanda né finché nello stato la rimetta e che abbia fatto giusta e memoranda di quel periodo e vendetta non cessarà con ciò che possa Irlanda lo farà quanto potrà più in fretta cercare intanto in quelle case e in queste facea di gonne e di femmine e veste bisogno non sarà per trovar gonne che a cercar fuor dell'isola si mande coni disse navea da quelle donne che dell'avido mostro eran vivande non fe molto cercare che ritrovonne di varie foggio copia grande e fe vestire olimpia e begli increbbe non la poter vestir come vorrebbe ma né si bella seta o si finoro mai fiorentini industri tesser fenno né chi di cama fece mai lavoro posto vi tempo diligenzia e senno che potesse a costui parer decoro se lo fesse minerva o il dio di lenno e degno di coprirsi belle membre che forse adorador se ne rimembre per più rispetti il paradino molto si dimostrò di questo amor contento oltre che il re non lasciarebbe a sciolto Bireno andar di tanto tradimento sarebbe anch'esso per tal mezzo tolto di grave e di noioso impedimento quivi non per olimpia ma venuto per dar severa alla sua donna aiuto che la non vera si chiarì di corto ma già non si chiarì severa stata perché ogni uomo dell'isola era morto né un son rimaso di si gran brigata il diseguente si partir del porto e tutti insieme andaro in un'armata con loro andò in Irlanda il paladino che fu per gire in Francia il suo camino appena un giorno si fermò in Irlanda non valser prieghi a far che più vistesse amor che dietro alla sua donna il manda di fermarvisi più non gli concesse quindi si parte e prima raccomando olimpia al re che servi le promesse e benché non bisognassi che egli attenne molto più che di far non si convenne così fra pochi di gente raccolse e fatto lega con re d'Inghilterra e con l'altro di Scozia gli ritolse Olanda e in Frisano gli lasciò terra e tra ribellione anche gli volse la sua Selandia e non finì la guerra che gli die morte né però fu tale la pena che al delitto andasse uguale olimpia oberto si pigliò per moglie e di contessa la fe gran regina ma ritorniamo al paladino che scioglie nel mar le vele e notte di camina poi nel medesmo porto le raccoglie donde pria le spiegone la marina e sul suo brigliadoro armato salse e lasciò dietro i venti e l'onde salse credo che il resto di quel verno cose facesse degne di tenerne conto ma forse no quel tempo si nascose che non è colpa mia sor non le conto perché Orlando a far l'opre virtuose più che a narrarle poi sempre era pronto nemmai fu alcun dei suoi fatti espresso se non quando ebbe i testimoni appresso passò il resto del verno così cheto che di lui non si seppe cosa vera ma poi che il sol nell'animal discreto che portò friso illuminò la sfera e zefiro tornò soave lieto a rimanare la dolce primavera d'orlando usciron le mirabili pruove coi vaghi fiori e con l'erbette nuove di piano in monte e di campagna in lido pien di travaglio e di dolor negia quando all'entrar d'un bosco un lungo grido un alto duol l'orecchia gli feria spinge il cavallo e piglia il brando fido e donde viene il suon ratto si invia ma riferisco un'altra volta a dire quel che seguì se mi vorrete udire grazie a tutti